... Non sapevo da dove fosse sbucato né come fossimo arrivati lì ma di sicuro ero felice di vederlo. ... ... ... ... ... ... Sapevo che ti avrei ritrovato. Non ci posso credere. Vai, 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 vai! Corri, corri! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, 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 vai! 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Oh, si. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. Tu non mi avrai così... No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.